Ora lo vedi Troppi cani, portalo via Basta Troppi cani, portalo via Troppi cani, portalo via Qua non l'abbiamo ancora superata questa cosa Deveva farla meglio Tra l'altro quello ha preso le distanze Quello ha preso le distanze, guarda Non le mani mi dava Si Si Con la museruola E' la museruola che lo fa No La museruola lo calma però Lui questa situazione non l'aveva ancora fatta Infatti non voleva venire Perché sa che c'è uno scontro Però dove lo devo portarlo Se no non si supera mai Cioè lui doveva finire così Sì già da ieri Però non c'era Quindi voleva evitare lo sconto Si Voleva evitare lo stress Vieni Perde pelo per lo stress Sempre pelo Se stessi a presto al passare Sì Sicuramente in questa situazione Nel quale ti accorgo Mi sembra più bello di voi Beh E' voluto eh No Normalmente respira Prima era in apnea Mi sono tolto la museruola Perché mi ha dato un colpo all'occhio La cinghia Quando volevo curicarlo Mi dicevo tolto Ok Vedi che non è così brutto E non è così brutto Al petto No Adesso non dare Affetto e eccitazione Cazzo qua Ha preso? Ah potrò le zanzale Che Un tre di giù Ho seguito da casa Mi ricorda qualcuno? Eh Presta Presta quando la caeta Si mette così di spalle Sì Si mette di perché Aspetta che la carezzi Se poi non lo stai accarezzando Si gira anche tu Ti guarda qui Allora Eccit Ti dici bravo Lo eccit Non lo sai Un po' di più estima La pirata Eh di sicurezza perché A me piacciono questi panini Sì Un Un pelo Iscino Uno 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 e prendi tutto, anche in matematica, no? Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Acrivetevi aache, charteais e Grazie a tutti. Grazie a tutti.